Non siete capaci, non avete mai lavorato a canale 5, non avete mai dato un po' di energia, cazzo, se io vi dico un'ovazione, questa era un'ovazione, questa era una merdina, questa andava bene per lui, ma non per questi qua, ho detto Bove e Ribardin! Ma non era per noi che, me l'ha detto apposto, che non ci cagavano proprio, no, come ci cagavano? Ma che c'ho vergogno, c'ho vergogno che c'è tanta gente? No, no, non c'è gente. Ma non c'è? Sì, non preoccupo, ridi, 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 ridi. Ma vagnettili quella cosa. Io non ci dico, davanti tu, davanti Tranquillo, guarda tante gente che capisce Forse... Vai tranquillo, vai Va bene, io lo dico, io stai fermo Stai fermo, io lo dico Stai fermo, Andrea Andre Ah, ma l'altra Siamo calabresi Ha visto che non è successo niente? Come avanti poi vediamo se non succede niente Siamo venuti qua a Milano Ma ce ne andiamo subito Siamo venuti qua a portare un pacco a un amico Un pacco, no? Ha un amico Un pacco, no? Un pacco Super sata Super Cioè, non è che siamo venuti qua a rubare il posto a nessuno, eh? Anche perché a me non mi va di fare un cazzo E' vero, io me lo ricordo, aveva 5 anni Andre scendi sotto che giochiamo a pallone Per esempio No, no, Enzo che non mi va proprio di fare un cazzo Quando sono grande te lo faccio vedere Infatti ha mantenuto La realtà che io potrei La madunina Per dire che... Cioè, ci siamo inseriti La cutulata Cutulata Con la letta finale Cazzo sei bravo Cutulata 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 il jazz di cui perché tu hai qualcosa da dire contro la tarantella contro la tarantella no ma che tu capisca di jazz la tarantella è il capostipite della musica leggera italiana questa c'è ragione vuota la voce tarantella Sanremo tarantella Umberto Toz tarantella ti amo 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 ti i poeti della musica leggera italiana i pu i pu dammi solo un minuto abbiamo capito e tirse lettura dammi solo un minuto abbiamo capito e tirse lettura ramazzotti dedicato a tutti quelli che stanno mangiando dedicato a tutti quelli che stanno bevendo stanno ridendo stanno mangiando ridendo bevendo anche gli stranieri i dorsi i dorsi i dorsi i dorsi così vediamo se davanti agli altri si è coraggio vediamo se è coraggio di dire a tutti quanti tutti in cesso tutti in cesso tutti in cesso allora per esempio allora per esempio fai il nome allora per esempio allora su stai uno scazzino si mette la mano allora André te la taglia la mano non te lo dico pure in francese te la taglia la merda io ti parlo di incendio per esempio all'orcalo all'orcalo c'era Jimmy Squassi e mi metti pressione a te all'orcalo c'era Jimmy Squassi su Burg su Burg americano Burg alla chitarra elettrostatica che cazzo? c'era Robert Hino Robertino Robertino e poi c'era Jimmy Squassi al piano piano e che hanno fatto? hanno fatto quel bellissimo pezzo che si chiama I love you to be I like che si from in America e come si chiama I love you to be I like I love you to be I like I love you to be I like I love you to be I love you to be I like e dai tu mi stai parlando il genere come Billy Rossi Robertino Billy New O a a a a a insomma, l'apparit in Kinkimou e suon d'ascesso seccate da B e regga ta so seke ticadigatiti Ficando no e no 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 no, ma a yn this a scud mew naon e naon e naon e tuon dyn ni muito si che te vas seke te ka te webe, webe,we,we,we,we,we,we,we,we,we si te'n faen, ma mnw Pei e so seke pro seke deba, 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 deba si che te vas seke te ka te be di fa' a a a a a at a a a a a a a A a me e a da, e no, e nos e E' no! E' no! E' no! E' no! E' no! È no! Buone Limardi! Di più! Fatelo! Fatelo! Buone Limardi, grazie! Grazie! Grazie di essere stati con noi. E' stato un piacere che voi abbiate partecipato all'Anni 10. immagino che voi dovete scappare, perché mi avete detto prima che avete un impegno alla doppia stasera Sì, siamo alla doppia stasera Andate quindi, prendete l'autobus Ma che ora passa l'autobus? L'autobus è alle otto e mezza E adesso chiore? Le otto Chiore? Le otto Chiure Le otto Chiure Le otto cinque Chiure Allo sproggiatina Chiure Le otto Le otto Chiure Chiure One, two, three, four Le otto Le otto Le otto Le otto Le otto Le otto chingue Allo sproggiatina Chiure Le otto Le otto Le otto Le otto Maron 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 Grazie a tutti.